no no adesso vado a livello tu so sembra c'è un botto perchè lo dici no ah se è ben acchitato non è male sai che secondo me l'hanno migliorato indica un punto di lancio per il team li conduci tu attenzione gas in avvicinamento procedere alla zona sicura andiamo sul primo qui gli altri stanno andando su quello davanti abbiamo un team eh no pure qua l'ultimo principale è l'eliminazione dei bersagli raga io sono al bar cassa di scosse marcata recuperiamola raga è pieno pieno proprio raga è venita al bar parola privaccio tematrofi attivato io sono tirato insieme a due non so perchè non mi hanno ammazzato tratto aggiornato nuovo obiettivo identificato non so che c'è un'attrofond che cosa cosa che c'è qui va quello che c'è che cosa un'attrofond assicurato assicurato che cosa n'acqua un'attrofondato che cosa è? taglio localizzato era solo uno guarda me guarda me sistema trofi in uso che è che continuano adosso il cazzo di troppo ho creato adosso ho visto io vieni doc sono sotto tiro aspetta ma è su è un po grande una terra fatto un eliminato eh si qui si abbiamo i soldi per le arnie eh dopo sta cazzo si è ma ci sono già io se no tu è meglio il tarpone o sono i sintetici? tarpone tarpone no tarpone tarpone si si è l'holder prova la poi è fatta bene cosa lì si si oh mi sparano mi sparano mi sparano mi sparano pass beh io non trovo la cassa vado a noi in via e me li pingate ve li faccio dal palazzo eh non so dove mi sparano no e hanno sparato da quel baracchino lì davanti a voi eh una via 55 che hai visto? nemico avvistato ostile in discesa staccato è craccato è craccato a terra grande oh un altro un altro un altro un altro c'è un altro si si ragazzi c'ho una piccola di perda la carabina che sto nemmeno inutile raga c'è un cecchino che mi mira e più rega la eh è brutto qua qua davanti raga c'è quel cecchino la sul palazzo rosso che rompe i coglioni dai eh l'avevo pingato guarda è la ma che cazzo l'arma ho preso io nemico avvistato è buttato vai rega datemi i soldi per ne allearmi al volo c'è un bel gruzzolo vai vabbè uguale tieni vabbè regale tiro qua eh eh non è il massimo qua bro eh fa un lancio all'equipaggiamento no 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 ancora dai vai grande com'è a mirare è veloce così oh mi sparano mi sparano mi sparano ora ti sparano però sarà preciso è sceso è sceso è sceso dentro da me sono passati di qua beccato ho fatto un altro a terra ucciso bravo bravo cazzo bravo si presenta bene l'olga ma rinculo com'è rega andiamo a prendere la cassa a finire lo sciacallo sparano mi muovo si andiamo sul palazzone da dove vi sparano da dove vi sparano che avvenzo ah no a me a me ha sparato eh eh si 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 che hai aperto una porta? rega occhio che Gozzi ha invitato eh eh ora muso aspetta no di fuoco a non scherzare il trasto ah ok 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 una protezione eh però un carrellino amico una protezione sparano lì eh occhio raga sparano proprio lì da voi occhio qua in movimento o avvi nemico in volo vabbè anche da lì anche da lì ingaggio che tra poco cade la cassa e ci fa tornare indietro state a vedere ha chiesto una cassa la mi dirigo l'hai c'è un lancio d'equipaggiamento in arrivo sono due andiamo sul palazzo via paracautista gas in arrivo zona sicura riposizionata non c'è la carrucola ah c'è la carrucola cassa di scorte pronta per il recupero cassa di scorte pronta per il recupero che volete fa dopo? andate sul tetto? io andrei al lato per via raga ce n'è uno a 13 ce n'è uno sotto raga ce n'è uno sotto di me sta entrando mi sparano mi sparano eh dio cave eh sotto a briga l'embrero spara un cecchino mi sparo un cecchino da la segnalo un nemico traccato niente la brua in boh mi fa merda boh non lo riesco a capire Raga, non si sa mai, io metto un trophy No, qua, qua Ah, cattroia Eh, te l'ho pingato Aspetta, d'oro Eh, dentro, dentro, in basso Tutti nella zona sicura Vaffanculo, va Qua c'è un mp7, rox Ah, facciamoli saliera No, vabbè, no, no, non esiste sta roba Ma io... Dammi i soldi Non me ne capacito Non me ne capacito Ah, vero, ero chegato Sarà libero, là? Oh, ricer... Doc Eh, c'è il carrerino per bru Non ci credo S'ha girato un grappolo? No? Sì Che gente pingata qui sopra Detto bianco Guardati alle spalle Ah, lì sopra Ah, lì sopra Io resto bru Poi a questo punto E mi sposto Dalle emittenti tv Perché Grand Comunque La mp5 ora Bellissima Eh, lo so Doc Aspetta che È vero, è figo La mp5 ora Doc, dammi un attimo Che devo salire qua Perché se non trovo i cavi Non so dove sia i cavi Devo fare le scale Ci metto due, guarda C'è un bombardamento Se proprio A me sparano A me sparano A me sparano Bersaglio indicato Avviare l'attacco Windbuilder 2-0 Ricevuto Attacco a grappolo in corso Io sono su, eh Ah, regà Spostiamoci via A questo punto, allora Sul palazzo Su questo qua, regà Ci sono dei soldi Raccoglieteli C'è solo un botto Prendi, riprendi Eh, no Non so se andranno Eh, mi sparano Mi sparano Che coglioni Piene di cecchini Nord-est Nord-est Anche lì ci sono nemici Eh, lo so Allora C'è un po' di gente Ovunque Giusto Ma, regà Io non li vedo Ok, hai visto Mi mira, regà Merda È lì che mi mira Dalla porta del palazzo bianco Dalla porta del palazzo bianco Dalla porta del palazzo bianco Eh, sono a terra Sono a terra Guarda, è qua No, no Stai su, stai su È a terra Questo è il gulag Sopravvivi E tornerai in azione Puoi provocare i nemici Usando le parole O i sassi È un ottimo passamento Sì Chiamamelo doc Ah no, inatteso Faccio No, giorgi Perdiamo la cassa Perdiamo la cassa No, magari È vero È vero Me lo riesci a chiamare doc? Stanno per combattere Sei il prossimo Preparati No, l'ho schivato Io non ho parole Oh, mi ha fatto il smacchere Il palazzo Oh, mi ha fatto il smacchere il palazzo Che minchia Aspettano a buttarsi Hai perso Torna alla base Palla a restare Bru, palla a restare Che io faccio Lo sciacallo No, non prendere la cassa Bru, vado a restare Eh, aspetta C'è un macchinino qua Sicuramente va a restare Qualcuno Mamma mia Bello Bello Arrivo Dai A me serve Corazzo A me Regà, adesso Compriare la cassa Ok, adesso Li gol Io ho io Ottimo lavoro Io ho la cassa Di piastre La nuova zona sicura Datemi Lasciatevi i soldi No, lanciate la cassa Raga Please No Ah, regà Ho sbagliato Merda No Porca troll Eh Occhio che arriva La gente sicura Da qua Qua, regà Quattro in più Qui ci sono protezione Io che cazzo Avete preso il fantasma? Sì Io sì Regà, qua Quattro in più Qui ci sono protezione Mi sa che c'è gente Qui in questi palazzi qua Dai, andiamo via Andiamo via Venite qua Venite da me Al porto Passiamo qua per il porto Regà, sono lato In arrivo da me Io ho bisogno di colpi Vabbè Arrivo, arrivo Va, io li copro Li copro Parano Cassa in avvicinamento Tiro craccato Parto Tutti alla zona sicura Scesi Scesi È in tre Pro, in tre Cazzo È in tre È in tre Via, via Andiamo a destra Andiamo a destra Qua Andiamo qua a giurare Cazzo Sono due sciacalli qua Facciamo i stalli Ora adesso Dobbiamo pensare A una zona buona Lasciamo stai sciacalli Qua è veramente Campo aperto Ma raga Ma non piace niente Perché ha sbattuto la porta Non io Cassa di scorte Pronta per il recupero Raga, se ci capita di farla Beh, non sa Se no c'era una taglia Forse Io sono messo male Anche con i colpi Sì, sì, sì Cambia Ne ha inviato Finché non c'è nessuno Mi muovo Qua Per un paracadutista Sì Cambio posizione Obiettivi aggiornati Passare alla prossima area Autonomia UAV esaurita Entro alla base Posizione Ma farceli Vado Sono due Qualcuno ha un cecchino No Gas in movimento Nuova zona sicura individuata Colpi d'assalto Poggi bonchi Raga Arressato? Avete un lancio D'equifaggiamento in arrivo Non ha arressato Che hai visto? Traccato uno Donna Scappati Scappati Ne restano meno di 25 Ok Ok Andiamo in due Ragazzo Due dentro la casetta Grazie a una carica Occhio eh Dentro la casetta Sono in due No Diogane qua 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 Bravo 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 cazzo Raga uno era fermo Uno era fermo Team ha nientato Bravi C'è una X silenziato No raga Altro team raga Tutte le casse di scorte Altro team Grande E dagli E dagli E dagli Regà possiamo comprarla L'altra cassa Se vogliamo Come dite voi Ah hai ragione Autoress raga Quattrocenti C'è di bene autoress Tieni No Tieni Andi Compriamo Cassa di Di qualcosa Di piastre Eh piastre Piastre Lasciatemi i soldi Lasciatemi i soldi Cassa di piastre Ce l'ho Soldi extra qui Se servono Io prendo la N E il car Cosa dite Raga 714 Regà Io sono a posto Regà si sparano qua Quante gasse so Gas in arrivo Alla nuova zona sicura Guarda io mi metto qua Non sono in Vado laggiù Come non detto Qua sono in safe Io regà sto qua Ah no Non sono in safe Qua non mi piace Raga qua c'è una cassa Vedrete Oh regà maschera Trovata Qua c'è un'altra Ma regà In sto baracchino qua Oh sparano Sparano Regà in sto baracchino qua C'è il codice D'accesso Briga noi ci sparano Briga ci sparano In movimento Regà in sto casino qua C'è il codice D'accesso Lo sapevate? Dove? Non li vedo Ok Nemico avvistato Ho fatto una cassa Dietro doc Dietro Blu Blu Dietro Blu Dietro Da dietro Da dietro Da dietro Di me Vero Bersaglio avvistato Fatto a terra Anendato Team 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 Regà devo tirarla Regà Ah si Vediamo che fai Tino loro Regà Bru sei fuori safe Cerca di un cesspool Ho visto Ho visto Vieni qui su Bru Uno vi No no Uno e uno Mi sa Ah no Si Uno e due Il mio stesso Si si Tu che cammini Regà Io ho paura da sopra Regà Li vedo E' un problema Sono sopra di me Occhio Bru Sono qui sopra Nel fumo c'è qualcuno Vengono da noi Doc tu vai avanti Doc tu portati nella safe nuova Esatto Esatto Si Uno fatto a terra Ha eliminato Fatto Fatto Grandi Grandi Bravi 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 Bella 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 Mamma mia Se l'ha messa malissimo Quanto gliel'abbiamo fatto Questa Gli stava buona Io posso Io posso Bella Bella Ottima partita Però Con due due zetti E' tutta un'altra storia Vediamo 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 Aspetta Poi Raga Che avevo attivato I piedi doppi E mi avete contentato 5 11 Madonna 11 4 5 Oh 20 Raga Bella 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 Cazzo A E E E 1 25